Piena solidarietà di Anci Veneto al sindaco di Farra di Soligo Mattia Perencin, destinatario di una lettera anonima recapitata in municipio contenente insulti e minacce di morte. Con la pandemia e la crescente crisi economica, i casi di amministratori bersaglio di tentativi di intimidazione si sono moltiplicati. È un periodo particolarmente delicato, soprattutto da un punto di vista sociale, dove chi è chiamato ad assumere delle decisioni poi diventa oggetto di minacce e di lettere intimidatorie. Quindi la mia solidarietà al sindaco di Farra. Dispiace vedere che chi si mette in gioco per il bene comune poi diventa anche bersaglio di queste minacce che sono assolutamente sgradevoli e condannabili. Perencin, sindaco di un territorio sotto i 20.000 abitanti, e proprio i comuni di queste dimensioni, secondo la CGA di Mestre, costituiscono il motore dell'economia produttiva italiana. Qui ha sede il 41% delle imprese e dei lavoratori dipendenti e qui si produce il 39% del valore aggiunto nazionale. Centri piccoli e medi che spesso non ricevono quanto danno. I piccoli comuni rappresentano la stragrande maggioranza degli amministratori del nostro territorio, tant'è che come ANCI Veneto abbiamo da sempre sposato la causa dei piccoli comuni che devono avere gli stessi diritti e gli stessi doveri, ma i doveri ce li hanno già, gli stessi diritti però dei comuni grandi. Concordo pienamente che questi comuni devono avere la capacità attrattiva e di sviluppare progetti, cosa che noi stiamo cercando di fare come ANCI perché i problemi che hanno i piccoli comuni da un punto di vista di organico rappresentano una barriera davvero importante per quello che è il futuro dei loro territori. Sono un migliaio i comuni italiani per i quali intanto l'ANCI nazionale starebbe pensando di proporre lo slittamento della fine del mandato dei sindaci al maggio 2026, così da recuperare i mesi persi per lo slittamento delle elezioni a causa della pandemia, un'ipotesi che trova Conte d'accordo. È giusto che ogni amministratore, che sia di una città piuttosto che di una regione, possa usufruire dell'intero tempo del mandato per portare avanti i propri progetti e la propria visione di città. È evidente che durante la pandemia queste tempistiche sono state un po' destabilizzate e quindi se questo dovesse servire o potesse servire per ristabilire l'ordine, soprattutto per riallineare le tempistiche di mandato, io non ci vedrei nulla di contro. Un provvedimento che, se adottato dal governo, verrebbe esteso anche ai presidenti delle regioni eletti nel 2020, Luca Zaia compreso, che potrebbe così arrivare ancora in carica alle attese Olimpiadi invernali del 2026, lasciando poi la strada libera a Luigi Brugnaro. È giusto che lui raccolga i frutti del suo lavoro. Per quanto riguarda i ragionamenti legati al post eventuale Zaia, io credo che non dipenda dalle tempistiche, ma dipenda dai progetti, dalle persone e dall'idea di regione che vogliamo dare.